La mano destra alzata con il palmo aperto, la sinistra appoggiata sulla Bibbia, Joe Biden ha recitato la formula rituale per divenire il 46esimo presidente degli Stati Uniti d'America. Io, Joseph Robinette Biden Jr., giuro solennemente che adempirò con fedeltà i doveri del Presidente degli Stati Uniti d'America, che Dio mi aiuti, ha ripetuto prima di sentirsi dire congratulazioni, signor Presidente. Oggi, ha poi detto Biden nel suo discorso inaugurale, celebriamo la vittoria non di un candidato, ma di una causa, quella della democrazia. Pochi nella storia della nostra nazione, ha continuato, hanno dovuto far fronte a sfide come queste, a tempi difficili come questi, un virus che capita una volta in un secolo e che silenziosamente ha colpito il paese e portato via in un solo anno tante vite quante l'America ne aveva perse nella Seconda Guerra Mondiale. E ci muove anche un grido per la giustizia razziale, che è un processo che dura da 400 anni. Il sogno di una giustizia per tutti non sarà più rinviato. Poco prima del neo presidente aveva prestato il suo giuramento anche Kamala Harris, prima vicepresidente donna, e non sarò l'ultima, ha detto, pioniera non solo per il fatto di essere donna, ma anche per le origini razziali, afroamericana e asioamericana. Cerimonia durata diverse ore che è stata accompagnata dalle voci di due militanti d'eccezione, Jennifer Lopez e Lady Gaga, che si erano fortemente espresse in passato contro Donald Trump. A Lady Gaga, che aveva espresso il suo appoggio a Joe Biden, è stato affidato l'onere dell'inno nazionale.